Quando il vento passa con la sua carezza, li guarderò... Napoli è città d'arte, ma nel sottobosco in cui spesso si anidano suoni sintetizzati e musica neomelodica, emergere può essere difficile. Ci sta riuscendo Francesco Ruoppolo, classe 1974, nella vita insegnante di musica per gli scunnizi della periferia napoletana, al suo secondo album da cantatore, Gli occhi, le mani, il sorriso. È un disco secondo me bello, se non lo penso io, chi lo dovrebbe pensare? Sì, della maturità perché ci ho messo molto più tempo a realizzarlo, ci ho scommesso di più, ci ho lavorato di più, ho lavorato moltissimo agli arrangiamenti questa volta, mi è servito molto. Sono cresciuto credo anche dal punto di vista musicale come strumentista perché ci ho dovuto perdere parecchie ore, però sentire una canzone dove è tutto realizzato da te, la senti ancora più tua. Il CD prodotto dall'etichetta indipendente Hydra Music è il frutto di un anno di lavoro, nove canzoni che spaziano dal Rock al Soft Jazz, in cui trova spazio la sua chitarra solista e persino Modugno, in un riarrangiamento salsa di Lascia che sia un canto. È una musica mista, nel senso che non è pura, è molto spuria, perché siccome mi piace la musica a 360 gradi, cerco nei limiti delle mie possibilità di scriverla in questa maniera, quindi diciamo l'impronta di base è più o meno rock, però c'è molta elettronica, c'è anche un pezzo che è swing, jazz, qualcosa che è più pop. Mi piace pensare a un disco, almeno per quanto mi riguarda, come un canale radio generalista, dove tu ascolti cose di vario genere, ma soprattutto perché mi diverte fare cose diverse.